10 5 4 3 2 1 vai 100 chicane entra a destra sinistra 4 200 stai a destra per sinistra 4 sinistra 4 100 al dosso 150 al muro attenzione sinistra 3 lunga guarda che tiene per scende destra 4 lunga agli alberi destra 5 occhio alle canaline destra 4 lunga gli alberi destra 5 alla muraglia destra 4 più per destra 4 meno 50 destra 4 meno eccolo qua sul ponte è 50 agli zip sinistra 4 stacca chicane entra a destra destra 100 sinistra 4 100 ancora questa è sinistra destra 4 più questa è destra 4 più per destra 5 attenzione scivola destra 5 attenzione scivola 100 allo specchio sinistra 4 meno all'albero sinistra 4 destra 4 stai a sinistra stai a sinistra attenzione chicane entra a sinistra 150 stretti destri allo zip sinistra 4 150 eh allo zip sinistra 4 in destra 4 sale 50 destra 5 per destra 4 questa in sinistra 5 in destra 4 in attenzione al rail sinistra 3 gira e sale 3 gira sale 50 sinistra 5 50 destra 4 pietre per destra 4 meno alla casa sinistra 2 gira destra 4 meno questa la casa sinistra 2 gira 50 destra 5 lunga diventa allo specchio 5 più per sinistra 4 in destra 4 in attenzione allo zip subito scende sinistra 3 50 destra 3 meno questa in sinistra 5 destra 3 meno in sinistra 5 in destra 4 attenzione allo zip sinistra 3 gira 100 destra 100 destra al video tornante sinistro vai alla rotovalla gira sinistra in versione 50 a rail destra 3 in sinistra 4 destra 3 in sinistra 4 scende 50 al muro sinistra 3 lunga sporca lunga sporca per destra 3 eccola qua in sinistra 4 destra 3 questa qua in sinistra 4 in destra 4 100 no 3 più 3 più 100 è quella dell'anno scorso al muro sinistra 3 non tagliarla 50 sale all'albero sinistra 4 in destra 4 al rail chiude 3 più al rail chiude 3 più 50 al buco destra 3 attenzione diventa sinistra 4 è sporca 100 al palo destra 4 meno stretto in sinistra 4 sporco per sinistra 3 lunga in destra 3 100 scendi sporco stringi sinistra 3 in destra 4 in sinistra 3 a rail destra 3 per sinistra 4 in destra 4 meno in sinistra 3 adesso questa al palo destra 4 in sinistra 3 più in destra 4 alla casa destra 3 meno ok tranquilli tranquilli adesso vediamo dai avevi un po' paura all'inizio probabilmente non la sentivi ho capito che non la sentivi no no si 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 no no no